Ogni potere è un enigma. Ti può dare la luce o gettare nell'ombra. Ma ogni esistenza vissuta fino in fondo ha sempre un prezzo da pagare. Grazie e ragazzi, Rocco Schifredi! Si sta liberi solo, senza cuore. E tu mi avrai detto? Solo chi ha il coraggio di accettare il rischio diventa padrone di se stesso e inizia una nuova vita. Grazie a tutti.